Una notte dovevo via i clienti, a ore mesanotte, con una candela in pinta. Tutto il botto vi entrata un uomine, un pezzo africano, con una mano sull'appalata. E' bravo, bravo. Mi chiede. Nara il conto di vita tua. Si narra il conto di vita tua per essere universale. Si conosce tutto il mondo. E' un po' compreso, subito. Io vi questo uominezzo. Sui umani scrittori nel mondo non abbiamo mai abito. Leone Tolstoi, su Russo, l'autore della guerra e pace, che ha scritto sempre cose da sua. Non come te fai come scrittore in Sardegna che fai delle cose di aterologo. Deo devia far dare da mia. Ciccitu diceva che si frequentavano spesso, si davano del tu e che addirittura parlavano sempre, solo, esclusivamente in logudorese stretto. Francesco! Ciccitu! Ehi! Leone! Nara! Nara mi dottu! Ascoltami bene! Ciccitu! Tu non devi iscrivere a New York, Parigi, Londra, ma chi sono in città di sé? Chi non conosca sé? E se non lascia passare a un provinciale. Ci due che devono diventare universali. Ciccitu! Tu devi iscrivere su scontoso le sei da due. Ciccitu! C'è la ragione! C'è la ragione! Leone! Ma soprattutto è da osservare che tutto questo suo atteggiamento, che potrebbe, no, in un altro personaggio peccare di provincialismo, in Masala assolutamente no. nulla è più lontano da lui della ristrettezza di campo, no? Regionalistica o localistica. Per lui quel problema è un problema universale. È un problema che riguarda l'uomo. Guarda, qui io mi trovo in Sardegna e riguarda l'uomo sardo. E l'uomo sardo non è sardismo. L'uomo sardo è l'uomo che vive e opera in Sardegna. Come quell'altro vive e opera a Parigi. Come quell'altro vive e opera a Londra. E te hai ragionato sui? Priti da chi tu e nara so conto della gente. Gairo Mentelte. La gente è in tutto il mondo. La gente di Arasoleccio e di Lugeto. Beh in Russia. Beh in Nicoslavia. Beh in Bolivia. Beh in Nicaragua. Beh in tutto il mondo. Basta da essere una ida. Nei massagli sono dei pattoni. Deo, ti calzo a prendere in mente? Deo, per seguire i suoi consigli di Dio. Deo, per scrivere i suoi conti e la vita malevadata. De Zaidamia. De Lugeto San Nicolò. De Arasole. De Lugeto San Nicolò. De Lugeto San Nicolò. De Lugeto San Nicolò.